Quando rappo sicuro che ce n'ho mille, perché spacco farei scintille in un harem. Il fatto è che il mio flow è illegale e mi piglio male se mi fumo illegale. Quando arrivo con le rime ce n'ho mille, perché spero che poi una chance te la diano. Mi fumo le bombe da 20 anni, in pratica sono tutto fumo e niente il resto cardiaco. Quando arrivo sei spiegato, sempre con le rime tu lo sai che ho vigilato. Però hai un po' di problemi nel sangue, problemi di circolazione come un vigile ubriaco. Devo partire, allora parto. Sono ignorante un sacco. E il tuo stile è illegale come presentarsi alle battle o alle vere di Scampia con la maglia della Lazio. Porca puttana, io fumo un sacco. Vado nello spazio, io fumo uno shuttle. Sei una faccia di merda, sono illegale come dire giocare di fronte a tutta Tesla. Oppure Elon Musk. Sono illegale, però illegale, frate, non si fuma qua, non si fuma per una città. Ma davanti ho davvero la rappresentazione di illegalità? Su. Riconosci, vengo da Verona. È inondato che non ho dato l'argomento droga. Ruti piscia in faccia, in questa situazione non è per questo che c'hai l'acqua alla gola. A te ti chiamo merda, frate, vieni da Fernet Barre ma finisci dritto al centro della terra. Tu mangi lo smegma, non è l'acqua alla gola, in questo caso è piena del mio sperma. Ruti porta la fotta, parli di Platone, sei un coglione e ti chiudo nella grotta. Polare come la canotta, e passa la marea, ma comunque allate alle ginocchia. Allate alle ginocchia, ok, però senza spocchia. Di sicuro questo non lo celebro, come le cerebro. Ragazzi, l'argomento è l'acqua, rappresenteresti il Veneto? Non lo so perché io sono in trasferta ed è per questo che non deduco che sacca il fatto che lo induco. Ha giocato a biliardo ma con la palla 8 ha fatto un buco nell'acqua. Ho letto fra Zenix ti spiega che sei una pippa, ok, sempre mentre frista. Il fatto è che è bella per anche il secondo turno è facile, anche a questo giro l'ho passata liscia. Yeah, di certo che lo tengo. Quando arrivo prendo il tempo il sopravvento. Sei come un ossecchione che però ha sbagliato. Ti ho spaccato pure nel tuo argomento. Sì, stai zitto, bella fra. Per forza ho dato tema all'acqua. Sono alcolizzato, compa. L'ho dovuto fare perché la versione uomo di Madre di Teresa di Calcutta ha fatto illegalità. E ha fatto illegalità la versione uomo. Il fatto è che non puoi fottermi, ce n'ho troppi sì. Il fatto è che faccio un'orgia con la moltiplicazione del corpo. Tu sei la versione di due uomini. Due uomini in crista. Tu sei la versione di un prete e di un satanista. Tu vinci franisma. Hai la presenza di un prete durante un'orgia satanista. Un'orgia satanista, ti rispondo anche il populismo. Così anche su questo argomento mi fai mille seghe. Da piccolo hai fatto sparire il cazzo del prete. Mistero della fede. Mistero della fede su quei quarti. Fai tiri niente perché la canti. C'è chi fa barre buone e chi si lamenta perché di fatto fa sei stracci. E però ti l'ho rigirata e ti ho rotto il culo. Il fatto è che se ci rima a pistole rigina. C'è invece chi si lamenta di chi si lamenta, però poi a fine barra si impappina. Si impappina di sicuro. Bevo la vodka, la menta, io te la metto in culo. Mi dispiace, io ti pesco, la menta dentro il culo perché se faccio sesso voglio il fresco. Ma che cazzo vuoi? Non l'ho capito, scempio, perché adesso ti insegno metrica e intrattenimento sopra il tempo. Ma quale vodka alla menta? Rosy che va al bancone, prendi una vodka al lamento. Al lamento, compa, al lamento e con Hydro frate non si fa. Bella compa, la tua presenza è una statua che ha iniziato a fare rap. Hai iniziato a fare rap, lo faccio in modo statuario. Allora basta con tua presenza scenica, non sei statuario. Però comunque sicuro lo spacco, perché dopo questa battle esci col culo di Marco. Io devo romperti, non santuario, è santuario, perché dopo mi preghi di fotterti. Mi dispiace, io ti fotto, mi preghi di fotterti e adesso ti metti in ginocchio. Ti metti in ginocchio. Il fatto è che non arrivi, sì. Quando arrivo poi ti fai i ribotril. Il fatto è che è meglio che non gli mettete più su boom bap. Con le rime ci arrivo anche il ribotril. Ma stai zitto, Brada, è una voce che sembra Bergoglio che dice rimanete tutti a casa. Porca puttana. Wake up to tequila, sex e marijuana. Yeah,